5, 4, 3, 2, 1, via, vieni, destra 2, scivola, in sinistra 2, apre 4, non tagliare, 70, attenzione, attenzione, stacca ricorda, destra 2, meno meno, 70, attenzione, tornate in sinistra 1, tornate in sinistra 1, per attenzione, inversione, destra 1, 50, attenzione, destra 3, lunga, sconnesse, scivola, 3, lunga, sconnesse, scivola, per sacrifica, inversione sinistra, scalino, 70, inversione, destra 2, occhi in interno, destra 2, occhi in interno, per attenzione, destra 1, sinistra 3, per inversione, sinistra 1, per inversione, destra 1, stretta leva, 50, pieni in fila, destra 3, occhi in interno, in sinistra 1, per inversione, destra, stretta leva, sinistra 4, sinistra 4, in sinistra 4, cerca piena, più dentro, cerca piena, più dentro, 50, destra 5, 150, e attenzione, attenzione, Shigan, lo rigresso a sinistra, 70, tieni in fila, destra 3, gira poco, in sinistra 3, in accenno destro, piena in uscita, in sinistra 4, meno meno, in destra 4, meno, 100, e attenzione, sinistra 2, più, tieni sinistra, per sinistra 4, più, apre, 50, accenno sinistro, attenzione, attenzione, stacca interno, destra 2, apre, stacca interno, destra 2, apre, 100, tieni sinistra, attenzione, Shigan sinistra, destra, destra per sinistra, per destra 3, in, destra 3, meno meno, 3, meno meno, accenno sinistro, sfiora destra, in, sinistra 4, scorre, chiude 3, gira, sinistra 4, scorre, chiude 3, e gira, 50, sfiora destra, in, sinistra 3, gira, 3, gira, 70, tieni in fila, destra 4, per, sfiora destra in uscita, in, attenzione, sinistra 3, due tempi, 1, 2, 70, tieni in fila, destra 3, in, sinistra 3, più, sfiora sinistra, in, destra 3, meno meno sconnessa, 3, meno meno sconnessa, per, attenzione, attenzione, sinistra 2, avrai, scivola, al cartello, destra 4, più più, 4, più più, sfiora sinistra in uscita, per, al cartello stacca, destra 2, meno meno, gira e scivola, 50, sinistra 4, più, sacrifica poco, sinistra 4, sinistra 4, attenzione, uccida, destra 2, in, sinistra 3, gira, sfiora destra, tieni in fila, sinistra 4, 13, 4, 13, 70, sacrifica poco, sfiora destra, e stacca, destra 2, sfiora destra, e stacca, destra 2, 50, tieni in fila, sinistra 3, più, 3, più, per, sfiora sinistra, in, destra 1, in, sinistra 1, chiude, per, destra 1, 50, sinistra 5, sfiora destra, e, attenzione, attenzione, Shigan con ingresso a sinistra, per, tieni, destra 3, scorre, scivola, destra 3, scorre, scivola, sacrifica, sfiora sinistra, in, scivola, destra 2, ripeto, sfiora sinistra, scivola, destra 2, per, sinistra 4, più, più, 70, pieni in fila, sinistra 3, meno, meno, scivola, 50, sacrifica, sfiora sinistra, in, destra 3, scivola, 3, scivola, in, sacrifica ancora, sfiora sinistra, in, destra 2, gira, apre, 2, gira, apre, per, sinistra 3, più, più, taglia poco, sfiora destra e sinistra, accenno destro e sinistro, accenno destro e sinistro, in, destra 4, meno, credici, 4, meno, credici, 50, e, attenzione, attenzione, stringe, sinistra 2, meno, meno, scivola, gira, 50, al ponte, destra 2, apre, alla fine, e scivola, 100, sfiora sinistra, 50, sinistra 3, meno, scivola e gira, 3, meno, scivola e gira, in, destra 2, lunga lunga, gira e non tagliare, 2, lunga lunga, gira e non tagliare, per, sinistra 4, lunga lunga, chiude 3, alla fine, 4, lunga lunga e chiude 3, alla fine, apre poi, 50, tieni poco e agli alberi in fila, sinistra 3, tieni poco e agli alberi in fila, sinistra 3, per, destra 3, più, non tagliare, in, destra 3, più, non tagliare, in, destra 3, non tagliarla e scivola, 3, non tagliarla e scivola, per, sfiora sinistra 2, tempi, 1 e 2, a re, sinistra 4, gira, sacrifica d'uscita, per, destra 3, più sporca, 3, più sporca, per, sinistra 3, scivola, 3, scivola, per, destra 4, piena sul ponte, 4, piena sul ponte, E attenzione attenzione Al palo stacca Destra 1 Destra 1 30 sconnessi Occhio qua Dosso Sinistra 2 Gira e scivola 2 Gira e scivola In destra 1 Dopo il rosso Bravo Quanto è? 7 e 26 Grazie